Fumo, entro, cambio faccia Come va a finire si saggia Devo stare attento, mannaggia Se la metto incinta poi mia madre mi Perché sono ancora un bambino Padre le hanno un po' tonicino Lei di Puerto Rico Se succede per Trump è un casino Ma che politica è questa? Qual è la differenza tra sinistra e destra? Cambiano i ministri ma non la minestra Il cesso a cui sinistra e il bagno in fondo a destra Dritto Per la mia strada Meglio di niente Ma che nada va bene